La trappola e stronza, il lanciagranate di più Povre porca di, ormai non ci sei più Dove per forza metterci in mezzo il pavone Facci che l'altro giorno non sono riuscito a vincere la competizione per colpa dei calli Come hanno fatto a vinerti i calli, scusa Quel giorno, la mattina stessa, andai nell'orto di mia monna a zaffare le patate Allora mi sono venuto un sacco di calli, porca di Metti la diavolo l'ercio di bestemia Ragazzi bentornati sul canale, non sono like se siamo noi Ragazzi su Fortnite, siamo a terra, io rifugio ritirato E se non trovo nessuno ragazzi non li urlo Io ragazzi non vi spero stati come anche per la caccia di Erna Con un bel like, un pollicione di supporto E magari scommentatemi sotto, scommentatemi sotto i calli ragazzi Perché oggi la gente ribelle ha cominciato con questa brillante storia che gli sono venuti i calli Porco paletta, mi manca il mio pavone Basta che se è morto è colpa tua Zitto, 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 zitto Zitto, troviamo un fagiano adesso che ho bisogno di un bel fagionone per cominciare È come il caffè la mattina ragazzi, un fagiano per cominciare È veramente il top Signore pollastre, venite fuori Ragazzi non c'è nessuno, nessuno Oh, grazie, addio Ehi, tu Ehi, tu Ehi Ma Ma L'ho visto solo, io che ho fatto 98-91 col tattico Cioè l'ho visto solo Ma l'ho fatto 98-91 98-91 Ieri sono andato al cinema a vedere la fioritura dei carciofi Ma che caffè Ok, non era proprio un cinema, ero all'orto comunale Però non è tanto bello, le piante dei carciofi Voglio vedere qui dove arrivi Sono arrivato all'orto comunale Intenuto da viltrare con bandane, bandiere Insomma, tutto riguardante i carciofi Non ho persino Un mazzo in mano Ok Poi Vi sono i posti cantori Siamo con un gruppo di anzioni Questo orto di altra verdura Non ne ho Capite, regà, perché lo faccio sempre fermo a prima Porco di pochi Provo il solitario Spero non Mi veda La segretaria E poi comunque si schioppa Che c'ho Ma sono come gli zombie Sbucando alla terra Ti piace il co... Oh, ma vabbè Dov'è? Oh Bello Oh Oh A me A me Ecco Oh, che boia Che sleppa che mi ha dato Ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, ah Vabbè Hello Qua Ah Ah, ah Ah, ah Ah, ah Ah, ragazzi Vabbè, vai, vai Vabbè Ragazzi Sbucano dalla terra Mi sparano Io cosa devo fare Quello devo fare Un figlio Ragazzi c'è la mia Rosita Rosita Rosita, sei una bellissima polpa Ma hai ammazzato la polastra Ma Era così bella Bello Oh Tengo mi spara C'è il carogno Amico Io taglio la gola Eh, attento Oh Prendo arma da sparare Taglio giugulà Ben è che tanto simpatico Eh, se c'ho Una mitraglietta grigia Non ho paura di usarla Esca Esca O lo esco No, meglio di no Ragazzi, è un lombrico Sta a fallumus Ah, ma sei qui o no Ah Einbot Fa culo l'Einbot No No, no Ma sono geni Ma ragazzi Lo so Mi sono fatto un fold Mi sono autolesionato Che già ero No, io ero messo bene Quindi Oh, sette ne ha la madonna Ragazzi Oh, la madonna Aspetta Qualche incluso Anzi, ragazzi Prendo anche le bende Perché stiamo prendendo Troppa legna corpo a corpo Questo Abbiamo Ragazzi, qua c'è un P90 Che l'ho visto L'ho veduto Oh, c'è lo davvero Ragazzi, spero Oh, questo qua Oh, ancora Ancora Oh, anadromon Ok, signori C'è il save Ringraziamo Lo sguercio O stronzo di prima Il sorcione Che c'è avuto sotto Che c'ha avuto Gioinato O meglio, ci ha regalato Non c'è il permesso Del danno in save Senza prendere danni La tempesta Oh, no Questo è quello che Ho mostrato la rosita Prima, ragazzi Questo Questo è lo schienato Di prima Lei mi ha fregato la rosita E io ne frego La sua vita Ecco Lei si è condannato La sua vita Fregandomi La dama Dalle penne Dalle penne Ragazzi Hanno lanciato Che farima Con il mosso Cazzo Che farima Con il mosso Non riesco a prenderlo Fa un culo Ragazzi E adesso Il piatto Avendo la portata In questo momento È botte Porca troia Guarda Quale una scimmio Non è morto Ragazzi E buttando su Aia Mi fa male Prendo le botte Nooo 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 Dov'è? Qua giù? Basta grapparsi Dolgatus sta a fare il santino di merda No da... Venghi, venghi dentro Neanche venga, venghi Venghi Con le orge voglio smer... Oh la madonna, ragazzi è arrivato un salvatore Ragazzi è arrivato un salvatore Attenzione Signor salvatore Le ricordo che duemila anni fa E il salvatore non è finito tanto Bene Eh Tanto come ragazzi il video non ha dovuto farmi riprendere Tanto vale No, me lo vuoi lutar Non me lo lutare Vattene, lurido Lurido Sai come cadono gli avanzi dal piatto Sai come i topi che se lo piano Ma guardalo sto sorcione ladro Il computer ha preso Un virus Al posto del solitario Appaiono delle putane scontate al 50% Un po' di lanciare che in teoria vado Cioè no Grazie per la trattata al 20% Grazie per la trattata a noi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.